Pro-nipoti di John Fante Alighieri, siete pronti a lasciare il reale per entrare nel vero? Entriamo nella selva oscura attraverso la stretta fessura degli occhi animali, in una metamorfosi come quella del licantropo. Mettete zanne e artigli, ululate con me. Nell'inferno non si orano parole, c'è solo il rombo del dolore, le dolenti note. Se Dante non fosse passato, la parola non sarebbe apparsa perché nell'inferno ognuno è chiuso nella sua dannazione e nella sua solitudine. Il nostro inferno è silenzioso, le parole corrono solo nelle vele del silicio.